Il cibo è a Milano. Il cibo è un bel panino gustoso. Il cibo è un simpatico animaletto carino. Il cibo è unione e colore. Il cibo è una mela dell'esse lunga che dopo tre mesi è bella come il primo giorno. Il cibo è gioco. Il cibo è socialità. Il cibo è spettacolo. Il cibo è divertimento. Il cibo è due fette di prosciutto sugli occhi ed un cetriolo nel culo se sei italiano. Il cibo lo paghi tu, ma lo mangiamo noi. Il cibo è lavorare tutti insieme con passione e volontà. Il cibo sta finendo. L'estate sta finendo. Sto diventando grande. Lo sai che non mi va. Questa era per smorzare i toni. Il cibo è un'idea per uno spot. Vecchia come il cucco o realizzata male, spacciata per innovativa e pagata troppo. Il cucco non è cibo. Il crucco invece sì. Expo 2015. Il grande magna magna generale che tutti aspettavamo, che ci voleva, che ci aiuterà, che non si è capito esattamente a che cazzo servirà, ma è tanto bello e ci farà sentire tutti meglio, tutti amici. Sarà un'occasione unica per molti di riempirsi le tasche e magari fosse solo di cibo. Un'occasione unica, certo, ma non per te. Un'occasione unica, certo, ma non per te.